Vivo dove le parole sono impossibili, pochi sbuffi nel suono del silenzio, la morte cede segreti ai sopravvissuti, liquido suono in liquidi spettri. Se la pelle è connessa alla rete, i dati passano dal solido al sordito, a stratti pori cosmici, palpebre vuote, collasso del basso orizzontale. Mi ammalo di poesia, un cancro linguistico dove schiude le terre vertili, dove il vento odora di sangue. Cadono gocce dal cielo, immense, aspetto la forma del tuo respiro. Dove sei? È la tua voce, fa notte. Scorgano tutti dalla stessa ferita, le mani, gli occhi, la piega del ventre, le pagine macchiate d'inchiostro, le lacrime scavate nelle vie marine, in nulla, adagiato, sul nuovo nulla. Dove ti estendi? Dove sono i tuoi limiti? Il tuono, lento dopo il fulmine, attraversa il cielo stellato. La paura, solo la paura tra i capelli. Una parola, un fuoco, un bagliore, la caduta luminosa degli astri, la fine, acerba, sottesa, sognata, nel fiovo spazio intorno al mondo. Io, io fisso lo schermo, con mani che sostengono un vuoto carice. Tu osservi la mia sagoma riflessa su uno specchio dall'orbida cornice. O nulla dentro è nulla, o nulla che scava altro nulla. Vieni a sederti con me, soffice posto per il tuo corpo spezzato. Guardiamo lo scorrere dei programmi, la vita passa senza sfiorarci. Intrecciamo le mani, vita in vita, il destino invidioso non trovi. Annotoliamo, sino allo scioglimento. Due scheletri nudi, un piccolo bagno, lenta liberazione dei rudimenti, lingua in contatto ludico, mani a tastare porzioni di pelle, dita in cavità bagnate. Sullo specchio l'immagine dei tuoi sedi, il capezzo di lenti a seguire direzioni di rapidi nell'endere. Intensa luce che si sperda in un biancocchio, il popolo di umano. È questo che siamo, mi chiedi? L'interrogativo si posa sulle lenti del mura. Sì, è questo che siamo. Viviamo così, protesi di gioia e dolore, col sapere dell'attesa recisa, del caos reddivivo. Se tu ora andassi via, se tu ora andassi via, che ne sarebbe di questo copo? Vuota le mani e svuota le vene dai cordi. Che ne sarebbe di questo copo? Che ne sarebbe di questo? Dopo è luce, dopo è il buio, dopo è ancora luce. Costruiamoci la vita, nulla ci manca. Poniamo fine all'esbuggirsi di tutti i programmi. Il fiamma è lo schermo, il fiamma è il male delle immagini, il fiamma è tutti i tremori. Perché taci, un giorno verrà la morte, resta, tornerà il buio. Fuori piove, una corazza musicale a scaldire il respiro, un suono che ricorda le tue danze. Come onde contro il pietrisco, così precipita il tempo, spezzandosi non c'è morte. I nostri corpi perdurano, nel cambiarsi da materia in materia. Tu posi sulla soglia, in statuario profilo, e nel sogno di te posso cullarmi. Nella mente, nella sola mente, gli incensi bruciano, e ho il profumo e sangue che si impossessa dell'aria. Alla prossima! Grazie a tutti.